parte con Cordoba brava a difendere la palla Dalmà gran dribbling del francese che prende velocità, il tocco per Recoba si accentra Recoba la conclusione, c'è un gol straordinario di Recoba gol straordinario di Recoba che sorride splendido gol appena entrato in campo Recoba ha confezionato una delle sue magie un colpo da prestigiatore un tiro straordinario con il sinistro palla verso l'angolo più lontano, Dalmà l'accelerazione bellissima del francese vede Recoba che rientra e calcia con il sinistro un gol strepitoso 4-1 per l'Inter rivediamo ancora la strepitosa protezza balistica di Recoba ma apprezziamo anche l'accelerazione di Dalmà guardate, inarrestabile poi Recoba che ha le idee chiare rientra, sinistro e questo è un gol spettacolare quarte con Cordoba bravo a difendere la palla Dalmà grande dribbling francese che prende velocità e il tocco per Recoba si accentra Recoba la conclusione c'è un gol straordinario di Recoba gol straordinario di Recoba che sorride splendido gol appena entrato in campo Recoba ha confezionato una delle sue magie un colpo da prestigiatore un tiro straordinario Solari gli va in sovrapposizione nello spazio nel servitolo 1-2 è un po' lunga la palla rimpallo Recoba è solo il tiro è gol è gol è gol è gol sono 5 5-5-5 5-5-5 c'è il gol anche del Cino un po' di fortuna in questa circostanza perché viene vinto il rimpallo saluta e ringrazia il Cino viene vinto il rimpallo e c'è poco da fare per quanto riguarda Amelia nell'uno contro uno da pochi metri Recoba mette dentro con facilità rivediamola ancora questa azione con il Cino che parte la veloce con Solari qua vedete vince il rimpallo poi salta il tentativo estremo di un difensore solo contro Amelia lo beffa spalla a limite dell'A Solari gli va in sovrapposizione nello spazio viene servito l'uno due è un po' lunga la palla rimpallo Recoba è solo il tiro è gol è gol è gol è gol è gol sono 5 5-5-5 5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5-5